Il nostro occupato non si distocca, la carta è solo carta, la carta brucerà. Il nostro occupato non si distocca, non vi perderemo con la lotta. Piazzare sempre, senza miglietto, è come l'invento di ogni avvoramento. Il nostro occupato non si distocca, non vi perderemo con la lotta. Il nostro occupato non si distocca, non vi perderemo con la lotta. Il nostro occupato non si distocca, non vi perderemo con la lotta. Il nostro occupato non si distocca, non vi perderemo con la lotta. E' esploso lì, ce l'avevamo sotto i piedi. Il nostro occupato non si distocca, non vi perderemo con la lotta. Il nostro occupato non si distocca, non vi perderemo con la lotta. Il nostro occupato non si distocca, non vi perderemo con la lotta. Il nostro occupato non si distocca, non vi perderemo con la lotta. Grazie a tutti.